Cappone, ma abbiamo il sindaco di Scaffino! Non è possibile. Io quando lì ne riferisco giuri. Pica la spattatura. Disculpe. Ma è l'inno nazionale, l'inno di Mambelli. La spattata. Vabbè, ma è l'inno di Goffredo Mambelli. Goffredo, Goffredo Mambelli di origine sarda. No, Goffredo fu il debito. No, è di origine sarda. Nato, cresciuto e pascolato a Sgraffino. Giù un pista Francesco Chiani. Ha scritto un inno legato ai patrioti italiani. No. Come no? Allora, l'inno di questo Ghino de Ome l'ha scritto di gente di Sgraffingio. Cioè, Fratelli d'Italia. Infatti, chi se ne di questa Italia Visetto de Sgraffingio. Quando dice Fratelli d'Italia, eccolo lì. Punti due frasi. Toglimi il verde, Luca, grazie. Togli il verde che c'è nel bianco. Allora, Fratelli di Italia, due fratelli sono figli di Italia Pisetto de Sgraffingio. L'Italia se desta. L'Italia se desta. Questa signora Italia d'estate si gallentava e faceva da video su un chi passava da questa strada a tipo gani gallenti, capito? Dell'elmo di Scipio. Dell'elmo di Scipio. Scipio Melis sul babbo del suo rimovino. Quando a Scipio, che il secondo non era il suo, si è messo l'elmo. Parlando? No, sei cinto alla testa. Sei cinta alla testa, metaforicamente parlando, e scorroso. Dov'è la vittoria? Dov'è la vittoria? Sasor rivitica Vittoria Visetto, Sasor rivitica del signor Italia. Che ha avuto mancare del Sgraffingio già in 3 mesi. Dov'è la vittoria? Dov'è la... s'ammazza sua. Le porga la chioma. Quello c'aveva vittoria, quello porgeva Che schiavo di Roma. Che schiava di Roma. Potadianta cattava a Roma traballando in una casa chiusa. E si vede da capiare, da capianta, scudire, che schiava di Roma. Il Dio la creò. Era fatta poco gusto, Stringiamoci a corte. I clienti di signora Vittoria, quando avevano capito che Vittoria aveva la sifilide, e se non stringi. Siamo pronti alla morte. Dopo la sifilide c'è la morte, non c'è santo videggio. L'Italia chiamò. Vittoria, vorrei da vita che si fa schifo a scansi, forza? Sì, la risposta di Vittoria. Questo è lì. Grazie. Io non sapevo che era così. Perché la gente che ne sa. Certo.